Veneto tra le prime regioni in Italia per il consumo di gelato, terra di mastri gelatieri di buon gustai, la guerra esplosa nel Golfo e il blocco dello stretto di Hormuz fa temere rincari anche in questo settore, dopo l'ottimismo che si era respirato a inizio anno. Quest'anno, inizio dell'anno, i primi mesi, c'erano dei primi segnali di normalizzazione e avevamo riscontrato degli abbassamenti dei prezzi dei listini di alcuni fornitori, ma con la crisi nello stretto in Iran questo ci ha riportato totalmente indietro. Tanto che notizie proprio di questi giorni, alcune aziende nel settore soprattutto delle plastiche, del packaging, hanno aumentato i listini in questo momento del 10%, poi in futuro non lo sappiamo ancora. Aumenti sono legati anche al caro carburanti e ai trasporti su gomma, ma problemi potrebbero esserci anche per il reperimento di alcune materie prime. Un esempio, il pistacchio. Uno dei maggiori produttori a livello mondiale, se non il principale, è proprio l'Iran e quindi attendiamo notizie perché già il pistacchio era, la frutta secca in genere, era stata soggetta negli ultimi 2 o 3 anni a delle forti oscillazioni e soprattutto in crescita e questo potrebbe compromettere un po' sia il raccolto sia le forniture in Europa. Per ora i prezzi di Cono e Coppetta non subiranno alcun aumento, assicurano i gelatieri, e del resto, con l'arrivo del caldo, il gelato resta uno degli alimenti più freschi al quale nessuno, nonostante la crisi, sembra disposto a rinunciare. Sul gelato ancora non stiamo notando questa situazione assolutamente, il comparto va molto bene, sappiamo come Confartigianato ci sono altri settori dove la spesa magari è un po' più consistente rispetto al cono che magari può costare i 2-3 euro, lì sì, iniziano a vedersi delle contrazioni.